Gloria al nome del Signore, alleluia! Si eleva un grido stasera forte e potente, alleluia! Purtroppo questa atmosfera bella di comunione deve pur volgere al termine, siamo ormai alla fine di questa serata. Alcune comunicazioni di servizio, chi ancora non l'ha fatto può usufruire del Sunday Life Magazine dove c'è uno speciale su questo tour. E vi ricordo che MV Label, che è uno stand che troverete qui fuori, ha in esclusiva i cd dei Brooklyn Tabernacle Choir che potete prendere e vi saranno date tutte le informazioni. Volevo invitare velocemente il senatore Lucio Malan, questore del Senato, che darà una parola di saluto e di benvenuto al pastore Simbala. Sì grazie, io non voglio a quest'ora aggiungere nulla di mio dopo le meravigliose parole ascoltate nei canti, dopo il meraviglioso messaggio del pastore Simbala. Una sola cosa, io mi sono ricordato di un canto antichissimo, più o meno di 1600 anni fa, di un grande credente. Perché qui abbiamo ascoltato dei grandi artisti, dei grandi cantanti, dei grandi musicisti, ma soprattutto dei grandi credenti. E questa è la cosa fondamentale. E questo canto di 1600 anni fa diceva, negli occhi di chi mi guarda possa esserci Gesù, nelle orecchie di chi mi ascolta possa esserci Gesù, nei cuori di chi pensa a me possa esserci Gesù. Credo che questo è il messaggio che ci hanno trasmesso questi straordinari musicisti, riconoscenti per il più grande e immenso dono che abbiamo, che è Gesù Cristo. Lode a lui e grazie a tutti coloro che si sono adoperati per questa straordinaria serata. Grazie a tutti per venire qui. Grazie a tutti che ci hanno dato un grande messaggio e un grande inspiraio. Io voglio concludere questa riunione proprio come facciamo a New York. Ok? Vogliamo farlo assieme? For sure? Siete sicuri? Quindi piuttosto che darci una stretta di mano, or hugging, o darci un abbraccio. We're going to do like they do at the soccer games in Rome. The singers are going to come to the front, and you're going to greet each other by giving a high five. E potrete dare un batticinque. Everybody in the building, give somebody a high five. Tutti voi potete dare l'uno all'altro un batticinque. And come up here in the front. E venite anche qui davanti per farlo voi cantanti. E venite anche qui davanti per farlo voi cantanti. E venite anche qui davanti per farlo voi cantanti. E venite anche qui davanti per farlo voi cantanti.